stai? No, stai vedendo un ologramma. Io sto a Gerusalemme. Come sei spiritoso. Senti, caro. Stavo leggendo un interessantissimo articolo sulle coppie moderne. E si parlava di corna. Ma tu, dimmi, mi hai mai tradito? Beh, una domanda fa. Ho capito la domanda. Sicuramente sarà sì, lo so, posso immaginare. Voi uomini siete tutti senza scrupoli. Dimmi, me, non fammi stare sulle spine tutto questo tempo, dimmi, mi hai mai tradito? Senti, Beh. Tu la vedi quella teiera che sta sull'orologio? Quella là marrone? Ma. Beh, dammo che sta là. Oh, tutte le volte che io ti ho tradito, lì dentro ci ho messo un fagiolo. Madonna, sì. Lo sapevo io. Ho quasi paura. Vado a prenderlo. Sì, sette volte. Sette volte, però considera che sono stato 6 mesi a New York, 1 anno imbarcato, 3 mesi a Milano, un trimestre in Svezia. Sette volte, va bene la Svezia, va bene New York, 2 anni imbarcato. Ma vabbè, poi. Tu sei. Posso anche capire, però io veramente ti amavo tanto e da te non me l'aspettavo. Sei come tutti gli altri, traduttore! Vabbè, dai, tesoro, dai, calmati, dai, che poi, voglio dire, pure a te può essere capitato che mi hai tradito durante quelle assenze mie da casa. E a me? E io? Me, dai, dai. Me, pensierino, l'occasione, me, confessi. Vabbè, che c'entra? Mi ero ripromessa che se mai ti avessi tradito, avrei messo in quella teiera, in quel boccaccio là sopra la piattaia, lo vedi? Ma? Se mai ti avessi tradito, mi ero promessa di mettere un chicco di riso ogni volta in quel boccaccio. Di te? Quello. Quello marrone sulla piattaia. Non voglio vedere. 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 Uno solo, un chicco solo di riso, ma io credevo chissà che cosa, amore, uno chicco di riso. Sì. Però tieni presente che ho fatto 2 volte il risotto. Il risotto proprio che è, il risotto che assai. Oh, così. 2 volte il risotto che assai. 2 porzioncini, ma che bello! Il risotto assai. No, amore, cacciamo. Il risotto che assai. Il risotto. Il risotto che assai. Il risotto che assai. Il risotto che assai. Il risotto. Il risotto. Il risotto. Il risotto. Il risotto.